Mamma, tu sei stata adottata. Sì, è difficile scoprirlo così dopo tutti questi anni, però sai, io e il papà quando eravamo giovani abbiamo sempre avuto il desiderio di... Però non ci siamo mai riusciti. Siamo anche andati in Spagna, ma niente. Poi però abbiamo saputo che tu cercavi una famiglia e quindi ci siamo guardati e abbiamo detto, beh, perché dire no? E così sei entrata nella nostra vita. Mi ricordo i primi giorni che mi hai allattato, la prima volta che ti ho sentito dire figlio, convinta di essere la mia vera mamma, e invece no. Io e il papà ti avevamo adottato, però guardati, sei un'ometta. Io e il papà siamo veramente orgogliosi di te.